Amici, ben ritrovati in questo nuovo video, iscrivetevi subito al canale che fa sempre piacere. Oggi siamo nell'area turistica di Melere in località Pranolz, nella frazione di Trichiana in provincia di Belluno. Siamo immersi in un fantastico ambiente naturale a circa 800 metri di quota sulle Dolomiti bellunesi e i colori dell'autunno rendono tutto più suggestivo e magico. Da Padova siamo arrivati molto facilmente senza pedaggi seguendo la strada per Castelfranco e Montebelluna. Se invece decidete di fare l'autostrada A27 in direzione Belluno, il GPS potrebbe indicarvi di uscire a Vittorio Veneto. Beh, se avete un camper lungo oltre i 6 metri o più alto di 3 metri, non ascoltatelo. Vi farebbe seguire un percorso più breve e molto bello, ma che sale al passo San Boldo. Qui però la strada è stretta e contornanti dentro gallerie basse e strette. Per questo, prima di iniziare il tratto critico, c'è il divieto di transito a camper e roulotte. Lasciamo questa strada ai motociclisti avventurosi e seguiamo invece il percorso più facile e adatto a tutti. Questo passa per il paese di Trichiana nel comune di Borgo Valbelluna, da dove si segue la strada per Frontin, Pranolz, Melere, che in 10 km di salita, a tratti ripida, con grandiosi panorami, vi porta agevolmente qui. L'area turistica di Melere è un grande piazzale in piano con un facile accesso dalla strada e circondato dai boschi e dai prati che lasciano spazio alla vista sui monti circostanti. Si tratta di un'area ricreativa aperta gratuitamente durante tutto l'anno, attrezzata con diverse strutture adatte ai molti eventi gastronomici e alle attività didattiche, teatrali e di spettacolo in genere organizzate dalla Proloco di Trichiana. Da qui questa notte ci inoltreremo tra i boschi di Cavarnere per un'incredibile escursione guidata tra i luoghi del mistero. Ragazzi, adesso vi presento Stefano e Davide che ci danno il benvenuto qui a Melere e ci raccontano qualcosa di questa bellissima festa che stiamo organizzando. Eccomi qua, allora sono Davide, il presidente della Proloco di Trichiana e da 14 anni a questa parte organizziamo questo evento che era nato un po' per andare a vedere i luoghi in cui era stato girato un film che si chiamava Le streghe senza volto e poi da allora è sempre cresciuta sempre di più finché abbiamo raggiunto questo traguardo insomma dei 14 anni e fortunatamente è un orgoglio anche nostro che le persone che partecipano sono sempre tante. Lungo il percorso ci sono delle tappe enogastronomiche e anche delle tappe in cui ci sono degli spettacoli tipo teatrali, però anche un po' sia esilaranti ma anche un po' che fanno pensare o comunque che ripercorrono le tradizioni locali, le nostre leggende. Adesso lascio un attimo la parola a Stefano che parlerà magari un po' di quello che è tutto Veneto Mistero all'interno della regione. Certo, la manifestazione Cavarnere è una manifestazione che si rientra all'interno della manifestazione regionale. È una manifestazione voluta dalla regione Veneto 15 anni fa e che vuole appunto valorizzare le tradizioni culturali, storiche evocative della nostra regione. Ogni proloco può decidere di sposare questo evento e creare qualcosa ad hoc. Da parte nostra abbiamo inventato questa camminata dove appunto all'interno delle varie tappe racconteremo di varie tradizioni del nostro passato, però ci sono molte proloco che hanno delle cene col mistero oppure possono avere degli eventi teatrali o in altri casi addirittura anche dei premi letterari dedicati proprio al mistero e dedicati proprio alle tradizioni culturali del Veneto. Quindi insomma noi ormai praticamente fin dall'inizio abbiamo deciso di portare avanti questa tradizione, di dare una mano alla regione Veneto e abbiamo sempre un grande riscontro, giusto Presidente? Sì. Quindi ci si diverte ma si impara tanto, c'è cultura, c'è tradizione, c'è folklore, c'è tutto. Sì, c'è una parte E si mangia anche. Certo, sì, ci sono anche dei cenni storici magari nelle prime tappe, poi nelle altre sono altre situazioni, insomma poi lasceremo scoprire ai vari avventori quello che succede. Assolutamente, abbiamo voluto mettere assieme un po' tutto quello che è la nostra tradizione, dal cibo al divertimento, alla tradizione, alle storie, alle leggende. La cultura, insomma. Esatto, quello che poi deve fare una prova. Ecco, e ogni anno lo fate, almeno si spera che l'anno prossimo, ma il numero chiuso però. Sì. Certo. Sì, poi solitamente i primi di ottobre è messo fuori insomma l'annuncio di questa manifestazione, poi le iscrizioni online sono da lì in poi e quest'anno per esempio le abbiamo chiuse molto in anticipo, quindi per il prossimo anno per chi volesse partecipare l'invito è di affrettarsi insomma. Non sarà possibile aprire un terzo turno? Vediamo, però non è così facile perché la logistica soprattutto anche per il cibo e tutto quanto è molto complicata.
E poi il bello di questa manifestazione è appunto la camminata in notturna e quindi purtroppo siamo un po' vincolati al tramonto del sole. Però per ogni informazione il prossimo anno, quando sarà circa settembre, andate su www.prolocotrichiana.it e lì troverete l'anticipazione della manifestazione e quando apriremo le iscrizioni. Benissimo, quindi gli amici camperisti devono vederlo per tempo, insomma. Certo, ben venga, c'è anche un'area camper proprio qui di fianco alla festa, che tra l'altro è aperta dal 1° al 15 agosto tutti quanti gli anni, e quindi gli amici camperisti sono attesi non solamente adesso ma tutto il resto dell'anno. Grazie tantissime, buona continuazione e ci divertiremo sicuramente perché vedo che state preparando alla grande. Arrivederci. E ciao. Come dicevano Stefano e Davide della Proloco di Trichiana, a Melere i camper sono i benvenuti ed è funzionante anche un impianto di carico e scarico delle acque. Di Halloween, che non è un fenomeno nostro. È bello raccontare chi siamo, da dove veniamo, qual è il nostro passato e cos'è che ci contraddistingue. Quindi su questa spinta le Proloco di tutta quanta la regione Veneto hanno più o meno aderito e quindi troverete Veneto Spettacolo di Ministero all'interno appunto del sito, se volete andare a visitarlo. Troverete tante Proloco. Si mangia l'aperitivo, allora si mangia il salame, il formaggio, vediamo chi dei nostri amici qua aveva ascoltato bene, Daniele, formaggio vecchio, chiave stravecchio, lo speck che è a soppressa. Ottimo. E poi c'è il vino di là. Bene, bene. Avete avanzato un sacco di roba qua. Tutto si sono mangiati, Aveva lasciato grandi privilegi a questa terra, quindi esenzione dalle imposte, dalle tasse, dal pagamento dei dazi, un po' come il Didenkoi, no? E quindi tante famiglie nobili avevano acconsentito a trasferire la loro residenza nel territorio zumellese e quindi girando per il borgo di Melle e dintorni, insomma, molto facilmente si incontravano queste esponenti di queste importanti famiglie. Pensiero stupendo, lascio un poco strisciando, si potrebbe trattare di bisogno d'amore, e tu, e noi, e lei, e noi. Vi presenteremo una leggenda dei nostri boschi, il matrimonio dell'anguana. Ma cosa sono le anguane? Beh, sono delle creature mitologiche
Sembra che la loro origine derivi dalle donne celtiche che, sconfitte dall'esercito romano, si rifugiarono nei profondi del bosco. Possono essere estremamente cattive e vendicative. Ma il nostro boscaiolo piaceva stare solo, con la sola compagnia degli alberi e degli abitanti del bosco. In quei momenti si perdeva nei suoi pensieri e ricordava una storia che la sua nonna gli raccontava da piccolo. Ma guarda bene a non farla arrabbiare, perché si vendica su di te e su tutta la famiglia. No, per l'amor di Dio non sia mai. Io non sposo proprio nessuno. Guarda, neanche se fossi Languana in persona. No, andrò al villaggio e le farò io un incantesimo che se ne ricorderà per tutta la vita. Da tanti anni mette insieme tutto questo gruppo ed è un po' l'anima di questa tappa già da diversi anni. Grazie Regina. Adesso noi fermiamo ancora qualche istante, ma veramente mezzo minuto, dopodiché ci cominciamo a spostare verso Melere, dove ci aspettano le castagne. Per fortuna questa notte c'è stato il cambio dell'ora ed abbiamo potuto svegliarci più tardi e poi ce la siamo presa comoda in camper visto che piove e c'è nebbia. Incredibile che ieri sera il cielo fosse così terso e con la luna piena. All'ora di pranzo prendiamo gli ombrelli e scendiamo a piedi per 300 metri fino al rifugio Pranolz, dove avevamo prenotato un tavolo per 9 posti. Qui assaggiamo diversi piatti tipici della tradizione bellunese e ci attardiamo a tavola dato che fuori c'è un magnifico clima autunnale.
Alla fine però ritorniamo lentamente ai camper, con una tranquillissima passeggiata, sospesi tra le nuvole e lo strepitoso foliage dai colori morbidi per via di questa luce soffusa. Ragazzi, vi salutiamo e vi attendiamo sempre qui sul canale. Ciao!